E' viva il gelato, papà ci ha comprato il gelato. E guarda il gelato di papà. E quello è il gelato di mamma. E questo qui è il mio gelato. Ha sapore di cioccolato, di taco e melone. Metti lì là, vai. Vabbè, è già finito. No, vai. E viva il gelato.